Bentrovati ad AgriNews, il TG dell'agricoltura a firma di Veneto Agricoltura in collaborazione con CSQA, Bioagro, Intermizzo e ARPAV. Si apriranno il 5 luglio gli Stati Generali della Pesca del Veneto, un evento in 4 tappe che si svolgerà tra Chioggia, Pila, Caorle e Venezia. L'evento è voluto dalla Regione per porre l'attenzione sulla pesca professionale e l'acquacoltura nelle aree interne. Partendo dal documento della Carta Ittica regionale per le aree lagunarie del Tizia, nel corso delle diverse tappe verranno evidenziate e analizzate le peculiarità regionali di questo importante settore dell'economia regionale, contribuendo così alla definizione delle linee strategiche per il sostegno e lo sviluppo delle imprese che vi operano. Il cuneo salino sta risalendo le acque del Po, rendendo difficile le irrigazioni nelle aree del delta, a rischio il mais, il riso e altre colture della zona. Il mare risale il Po e l'acqua salata prevale su quella dolce a bassa portata a causa della siccità e quindi non si può utilizzare per irrigare perché si bruciano colture e terreni. E questa è la situazione nell'estrema punta del delta del Po tra la sacca di Scardovari e i rami del fiume. La situazione è abbastanza critica, nel senso che non viene più su niente per il momento. Se non verrà della pioggia a breve, qui si raccoglierà ben poco da questi medicai. Noi qua abbiamo valori di acqua salina, proprio mare. L'acqua è fondamentale per la crescita del riso, a taglio di poi un continuo monitoraggio del livello di salinità dell'acqua che ancora riescono ad attingere a monte. Per ora stiamo utilizzando l'acqua del principale scoglio dell'isola di Ariano, che è lo scoglio Veneto, che pesca appunto l'acqua ancora da Corbola, quindi più su, dove il cuneo salino non è ancora arrivato. La gestione in questo caso anche delle acque è una serie di tutti gli interventi che mira molto anche a valorizzare proprio la professionalità dell'agricoltore, che lui alla fine è quello che deve gestire sul territorio la sua cultura. Rimanere senza acqua comporta la morte della coltura. Se le cose vanno bene avremo sicuramente penso una 20-30% di calo della produzione, se le cose vanno bene. Se le cose vanno male semplicemente non si raccoglierà niente quest'anno. Al Veneto più 131 milioni di euro rispetto alla proposta iniziale nell'ambito della nuova programmazione legata al Fondo Europeo Agricolo per lo Sviluppo Rurale, che finanzia i programmi di sviluppo rurale degli Stati membri e le regioni dell'Unione Europea. Queste le parole dell'assessore regionale all'agricoltura Federico Caner. Abbiamo ottenuto 131 milioni di euro in più rispetto alla prima proposta formulata, questo grazie agli sforzi profusi nel confronto con le altre regioni e il MIPAF. Siamo riusciti a far valere le peculiarità del Veneto. Questo risultato equivale a circa 80 milioni in più rispetto all'applicazione del criterio di riparto storico. Inoltre siamo riusciti a introdurre i criteri oggettivi rispetto ai criteri storici, quindi non solo più risorse disponibili per il periodo 2023-2027 con una più robusta iniezione di cofinanziamento da parte dello Stato, ma anche una rivoluzione in termini di riconoscimento per le regioni più agricole. E come sempre spazio anche al nostro agrometeo a cura di ARPAV, l'Agenzia regionale di protezione e prevenzione ambientale del Veneto. Lo scorso fine settimana è stato caratterizzato nuovamente dalla presenza dell'anticiclone subtropicale africano, che ha portato temperature e umidità molto sopra la norma, provocando afa considerevole sulla pianura e nelle valli. Nei vigneti siccità e temperature particolarmente elevate hanno determinato un generale rallentamento nella crescita dei germogli. Dopo un'iniziale fase di tempo ancora molto caldo e con tratti di variabilità, le temperature tenderanno a calare moderatamente nel corso della settimana, riportandosi verso valori più consoni al periodo e quindi più vicini alla norma, a parte la possibilità di precipitazioni nella prima parte della settimana fino a giovedì. Nella seconda parte la probabilità di pioggia risulterà minore. Dalla terra alla tavola, adesso diamo la parola a Alessandro Mazzone con i consigli dalla nostra cucina.
Oggi andiamo a preparare insieme una fantastica ricetta con secreto di maialino laccato al miele che andremo ad alleggerire con un prodotto straordinario di stagione che sono le nostre ciliegie di Treviso e le patate al fieno. Dopo aver cotto il nostro maialino a bassa temperatura per 140 gradi per oltre 8 ore, andiamo a finire la cottura in padella. Aggiungiamo un pizzico di olio e aglio e andiamo successivamente a laccare con il nostro fondo bruno e il miele. Al fondo bruno abbiamo unito le ciliegie che cotte insieme poi andremo a frullare. Passiamo al colino, nel frattempo andiamo a preparare le patate. Non possiamo che abbinare uno straordinario vino. Siamo a Trezzolano, una piccola località nel Veronese, pochissimi ettari, pochissime bottiglie. Al nostro assaggio ci è sembrato di bere un Quintarelli. Per oggi con AgriNews è tutto, ci rivediamo nella prossima puntata.